Ciao ragazzi, ciao ragazzi, top! Oggi mega mukbang, mega galattico con McDonald's Allora adesso tiro fuori tutto, vi faccio la copertina e poi mangiamo ragazzi Perché ho fame, questo cos'è? Big Mac chiede a me, boh vabbè Dettagli ragazzi, qua abbiamo quattro panini, quattro panini, i nuggets e le patatine fritte Udite, udite Qua poi butto la roba, appoglio a terra E' nulla ragazzi, mangiamo Qua ho la mia salsa burger per i nuggets Buon appetito a tutti Se mangiate, fate la mia compagnia Buon pranzo, buona pericina, sputti di mezzanotte o buon quel che vi pare Mangiamo Allora, prima le patatine perché sono diventato fredde Buonissime Voglio provarle con questa cosa, la salsa burger Ecco, sistemato si vede meglio dai Mmm, che meraviglia Tutto il puglio di bontà Stasera McDonald's Domani mi estrone Perché mi tengo leggera Poi andiamo a mangiare a casa di mio fratello che ci ha invitato Andiamo io e mio marito E mia mamma Andiamo a mangiare la pizza al trancio Cioè, adoro Che buon pranzo Ovviamente ho fatto il vlog Ma non vi riprendo loro perché Giustamente rispetto alla privacy perché Non voglio comparire sui social Specialmente poi sapendo Quali pazzi di etas che ho Comunque Che buono Buona mia Sono affamata Che meraviglia Intenzione di mangiarmi proprio tutto Tutto, tutto, tutto Che buono Nel menù come bibita ho preso Tropicana Colore l'arancia Però l'avevo messo in frigo Capibita e colore l'aranfante Non volevo nulla Però ho preso il Tropicana Me lo bevo come il mattino Ma Con un po' ci sta dai Forse stasera vi faccio una live Adesso E' una notte Non so Se non ho preso domani Sicuro Guardate Ho creato questa salsina qua In tingua Però Per la dire del Mac Si gustano di più Quando ho tipo Prendi una bella manciata E mangi tutte Avevo proprio un desiderio Ragazzi Mi sono i frenabili Di McDonald's Mamma mia È dovuta Settamente Fermarmi E comprare Ho detto Vabbè Ecco c'è Io faccio il McDonald's Sì Vabbè Faccio il McDonald's Faccio il Bukbang Vabbè L'unasso è messo nella fioriera Tipo nell'auto A dirvelo Se lo vedeste Fa ridere Ve lo adoro Wow Comunque questa è l'ultima volta Che vedo un po' tutto Ottunale In cucina Anche lì Perché Ovviamente adesso Sarà tutto natalizio Tutto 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 E preparatevi Perché Vi stupirò La mente Ho mente Grandi cose Non sapevo che sono più camona Voi che cosa state mangiando Ragazzi Di buono Cosa mangiate Voi che cosa state mangiando Il sacchetto di carta Patatine Finite Ho rimasto questo qua Buonissimo Ok Non mi sono neanche sporcano Cioè Se mi mettevo il pigiama Mi sarei Sporcata Sicuro Sicurissimo Siccome Non mi sono sfruttata In una parte Siamo sfruttati Tutto Adesso Ho tirato su le maniche Della tutta Mi sono lavata bene bene Le mani Mi sono sfruttata qui Sono sedia Della cucina Dopo disinfetto La sedia Sapete che io Le fisse Permetto subito Da lavare Questo Infatti ho detto Se mi macchio Tanto devo lavare La tuta Perché Esco Io la uso una volta sola Non è che La riutilizzo Io faccio così E anche Mi ha detto Adesso sono Agli occhi Ciao ciao Ora Ma qua inizio Big Mac Mac o Mac Crispy Mac Bacon Crispy Mac Bacon Poi Ho i due diri in fozzo Vediamo Se riesco mangiare Sicuramente dopo Me li mangio Riscardo al forno Perché al microondio Diventerebbe una schifessa E ho preso Una o due volte Crispy Mac Bacon Mi è piaciuto Perché Mi ha offerto Adesso lungo Sì Vabbè Ciao Era una offerta Mac driver E ho detto Proviamolo Mi è piaciuto Però Il Big Mac Rimane sempre Il migliore Ho sporcato qua Sul tavolo Il runner Vabbè Che tanto adesso Lo devo togliere Sporcato il tavolo Non sono sporcata io Vabbè Se sapevo che era così Mi metto con il pigiama Però meglio così Dai Così mi vedete Con la tuta Finisco di usare Lo scottex di Halloween Ci abbiamo ancora Questo qui è rimasto E' una salsina particolare Anche questo Buono sì Ma il Big Mac Non si batte ragazzi So già Che quando manderò il Big Mac Esploderà ovunque il Big Mac Quando si apprezza il cibo E si mette di gusto Si perdono le parole E anche il crispy mac bacon E' andato Ora tocca a lui Al Big Mac E' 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 Che buona non sapevo che non li avrei mangiati vabbè dai mi mangio dopo quando guardo l'ho selettivo non sapevo non sapevo non sapevo non sapevo voglio rimanere non dico leggera perché sarebbe allucinante ma va bene così dai top mangiata mega galastica ragazzi alla fine non ho neanche finito bene ragazzi io spero che questo video vi sia piaciuto che vi abbia tenuto compagnia che mangiate se vi va se state mangiando non so quando guardate questo video spero di farvi compagnia appunto mangiamo insieme e nulla grazie a tutti i nuovi iscritti iscritti di sempre e noi ci vediamo alla prossima un bacione ciao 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 ciao